Oggi 17 maggio è la giornata internazionale contro l'omofobia, la bifobia, la lesbofobia, la transfobia ed è una giornata dove si celebra storicamente la data da quando nel 1990 l'omosessualità fu tolta dall'elenco, dal registro delle malattie mentali. Si celebra dal 2007 ormai, che è stata riconosciuta proprio per sensibilizzare contro tutti gli atti di violenza, discriminazione e negatività verso le persone LGBT. Il Comune di Bologna aderisce alla Rete Redi fino dalla sua fondazione. La Rete Redi è la rete di amministrazioni nazionali che tutelano i diritti LGBT e quest'anno abbiamo deciso per un flash mob in cui noi abbiamo coinvolto studenti e studentesse per cercare di attirare l'attenzione delle persone. Questo flash mob verrà fatto sia a Bologna che in tutte le altre amministrazioni aderenti alla Rete Redi. I ragazzi che oggi sono qui con noi è la classe quinta O del liceo Laura Bassi ed è una classe che ha partecipato da gennaio a un progetto che si chiama Il mio canto libero, che ha aiutato i ragazzi in questo percorso a sensibilizzare sul tema dell'omofobia nel periodo fascista. Comos, Coro Gay di Bologna, ormai 10 anni di attività sul territorio. Quest'anno abbiamo voluto fortemente una forte collaborazione con gli studenti, quindi abbiamo cercato la collaborazione prima dell'Ufficio Pari Opportunità, che ci ha proposto di lanciare questo progetto che è legato al nostro spettacolo che si chiama Il mio canto libero. Si propone di presentare al pubblico quella che era l'omofobia dai tempi del fascismo e anche prima, fino ad arrivare ad oggi. Sono della quinta O del liceo Laura Bassi Scienze Umane. Stiamo praticamente fermando i passanti per lasciare appunto un'impronta contro l'omofobia. Siamo voluti venire qua appunto per sensibilizzare su questo tema, perché ancora oggi è abbastanza sentito, cioè queste discriminazioni non sono completamente passate. È stata veramente un'esperienza che ci fa sperare che nel prossimo futuro ci possa essere un futuro più luminoso per la nostra società da questo punto di vista.